Sono venuto di molto lontano per portare male a novella. Ho superato la montagna, ho forato la nuvola bassa, mi sono specchiato il ventre nel lontano. Ho volato senza riposo, per centomiglia senza riposo, per trovare la tua finestra, per trovare il tuo orecchio, per portarti la nuova trista. Che ti tolga la gioia del sonno, che ti corrompa il pane e il vino, che ti siede ogni sera nel cuore. Così cantava, turpe danzando, di là dal vetro sopra la neve. Come d'acqua e guardò maligno, segnò col becco il sole in croce e tesi aperte le ali nere. Grazie. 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 Grazie.